RICORDI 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 E mi dai Un tempo di te ne potrà Grazie Dai, votiamo Va bene, è un affettuoso, caloroso, simpatico No Jenny Pieno d'amore, anche il mio No Frank Pensa a Claudia Mannaggia, miseria, gennava Io credo nell'amore, per me sì Grazie Anch'io ti dico sì, perché mi sei veramente molto simpatico Grazie Però E in bocca al lupo con la Grazie Ciao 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 Il tuo talento qual è? Beh, ottimo Hai 100 secondi per farci vedere quello più importante I just wanna celebrate I just wanna celebrate So now I'll be making history Eh Hai finito? Sì Allora fai schifo No Io voto no Ti dico di no Mi dispiace un sacco, mi dò Ti ha anche volato dalla tavola Eh no, ma è simpatico Ti ha anche volato dalla tavola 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 Ti ha anche volato dalla tavola